Andrea, non gioca la mano Mai che giri tre fiori al flop, mai Mai, con dieci giochi d'oro Questo no, eh Questo no, eh Hai scoppiato la bomba Grazie Sì, perché c'è due e tre Sei uscito anche tu, ne avevi meno di lui? No, ne ho di più di suisse No, di suisse